Jackie! Kesha! Takot siya. Takot siya. Pati yung anak ko nandito rin. Oh, viene, viene. Che máquina. Viene, viene, viene. Jack. Bye. Yan. Pati yung anak ko. Dalawa kong apo. Yun. At yung isa nandoon. Jack! Kahapon lang natuto yung yung apo ko na magbike. Kahapon lang siya natuto magbike. Kaya nga marunong. Buti pa yung pinakamaliit. Medyo isang linggo na. Dito kasi may space dito. Kaya may lugar para makapagbisikleta sila, no? Yan. Dito po tayo sa pinakamunisipyo ng Pistoia. Ang tawag dito ay Comune di Pistoia. Munisipyo ng Pistoia. Okay. Oh, may bisikleta na. Oh, may makina. Viene, viene. Kesha. Uwi na kami. Uwi na kami. Jeff, kumaanan tayo doon sa dulo, ha? Attenzione, Jeff. Kesha. Wala naman, no? Kesha. No. Perché no? Attenzione, eh. C'è gente che esce, mette freno, freno. Vai, piano piano. Eccola. Piano. Vai di là a destra, Kesha. Brava. Vai. Mga bike nila mga cute. Attenzione, guarda. Facciamo sinistra. Alla sinistra, piano Jack. Kaliwa ka ako, kaliwa. Yun, kaliwa. Kaliwa. Yung pa nagdi-deliver dito ng door to door. Yan ah, di-deliver siya. Ito yung tinatawag na Nicolo Fortigeri. Isa siyang pare. Sabi nga, tu illustrati la romana porpora evidente illustration Pistoia adesso e non ne par noto e ricchi scordano e benefici. Vai, mettesi dentro qui.
Magaling to sa teatro ah. Piano. Up. Legge per bene. Binabasa niya yung nakasulat. Okay. Nicola e Centani. No. Non lo so. Quante che arrivano ane. Un prete. Pare siya, pare. Ginawa siyang revolto. Jack, vieni. Piano, Piano. Kesha, dati qua. Number na ba? Hindi ko rin mabasa. Hindi ko rin mabasa. Number ano yan? Roman. 13. Roman. Number. Roman number. M. Ce l'hai leggere? Capaci leggere quello lì? Gusto ko eh. Che numero è? Che numero è? X e 10. 1, 1. I e 3. Allora 13. Cosa è scritto? Cosa è scritto? Legge. Magaling ito sa mathematics tong apo kong babae. Kaya Roman numerals. Pinababasa ko sa kanya. Saluta. Hindi pa yata yung pag-aralan ng Roman. Gamitan mo nga ang cellphone mo kung ano ang kwenta. Tesa. Ay. Aspetta, c'è macchina? Jack. MD CCC LXIII 1863 1860? 1863. 1863. Yan ang sagot. Kasha. 1863. Qual è il numero? Qual è? 1863. E Nicola? Sì, allora più di 100 anni lui sì. Lui quanti anni? È morto? Sì, è 1863. Mamma mia! 100.000 anni, no. Chi è più grande, Gesù o Nicola? Gesù. Gesù Gesù. prima. No, Gesù Gesù prima. 2000. Allora lui No, non esiste. Non Non esiste. Gesù non esiste. Facciamo che va qui e vince. 800. 900. Ano? Kesha. Allora, lui è 163. Kakalculator ko na nga. 2024 1863. allora lui è 161 years old. 161 years old. Sa ngayon. Chi è più grande? Nicola o io? Chi è più grande, Nicola o io? Certo, lui guarda è alto, anche più alto di me. È più grande di me. No, perché c'è Sabi niya, sino mas matandaan niya? Ako o yung kanya si Nicole? Sabi ng tatay niya mas matanda. Hindi, kita mataas pa nga kaya matanda. Nicolas. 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 Tawa siya sa pangalan Nicolas. Okay. Diyan ba casa? Kaya nasagot ang problema, no? Kung ilan ang bilang nito.
Ito ay 1863. Yan ang basa sa Roman numbers. Andiamo a casa, vai. 1, 2, 3. Piano Jack, pre. Piano, ah. Attenzione, freno, freno, freno. Vieni. Andiamo a casa. Andiamo a casa, Kesha. Attenzione. Piano, ah. C'è macchina, c'è macchina. Piano, c'è macchina. Kesha, piano. Dandahan, may makina, may kotse. Oh, andiamo. Ok, piano piano, c'è macchina qua. Ciao amico. Ciao amico. Nicolas, Kesha, vero? Non è Nicolo. E in inglese è Nicolas. È Nicolo in italiano. Attenzione, c'è macchina, eh? Piano, Kesha. Ok, vai. Attenzione, attenzione. Attenzione. Vai qui. Di qua, qua, qua. C'è macchina. Oh, piano. Jack. Ecco. Vai sila, eh. Piano. Attenzione. Vai. Vai con. Ciao. Vai con Dadilo. Jack. Piano, Jack. Attenzione, Kesha. Ciao a te. Ciao, avanti dietro, Attenzione, attenzione. Vai, vai. Pavvicinare da babbo. Sabi ko lumapit lang. Lapit lang sa tatay niya. Attenzione, Jack. Attenzione, Jack. Bravo. Kesha, attenzione, ha. May macchina. May macchina, attenzione. Ecco, c'è macchina. Attenzione. Ok. Vai. Segue il babbo. Segue il babbo. Segue il babbo. Ciao amico. Come? Ciao. Ciao. Vai. No! Vai. Oh! Vai, vai, vai. Vieni, vieni, vieni. Attenzione, c'è macchina. Vai. Andiamo, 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 andiamo. Attenzione, attenzione.
Mete papidalare Kesha. Vai, forte. Brava. Brava. At dyan na po tapos ang ating baka makapera tayo. May tugtog dito sa isang kabila. May nag-i-skates. Yun, lugar doon may nag-i-skating. Makapera tayo ng tugtog. Ito po muli si Ka Ed Ella Vlogs. Nagpapaalam. I love you all. Bye bye.